Bella a tutti ragazzi, sono Tisti Scagliere qui con voi per un altro nuovo video su Watch Dogs. Allora, sto per farvi vedere come fare l'easter egg, che vabbè è della moto, è una specie di motospada noiosa. Allora, quando vi dovete trovare in questa posizione, qui, vicino al convoglio criminale, bisogna chiamare il coso, l'autorichiesta e vi darà questa magnifica motospada, non so, vabbè, provate a farlo per voi, è un easter egg molto carino, bella.